Amici e amici buongiorno eccoci siamo io e la mia ragazza siamo a Crissolo andiamo a vedere dove nasce il Po su a Pian del Re facendo questo sentiero escursionistico teoricamente dovremmo arrivarci volendo c'è anche la navetta che porto su però vabbè mi sembrava troppo facile i posti sono fantastici e il Po è stupendo qua e quindi il correntello là che vedete il Po non so se si vede perché mi sono dimenticato la batteria della GoPro e sto filmando con l'iPhone vabbè ecco gli escursionisti che salgono anche loro questi si stanno dando tutti la paga però vabbè ragazzi quello è il Po sembra difficile da credere ma in alto dove nasce è come il trebbio il fiumiciatolo e l'acqua è splendida sì l'acqua è qualcosa di questo è il sentiero che stiamo facendo con calmo perché vabbè c'è un ponte no che figata non è sto posto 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 strada facendo spettacolo bellissimo la paura a un certo punto poi c'è un ponte la strada lì si divide e bisogna seguire per pianta la regina si fa questo sentiero si incontra pianta la regina poi pianta il re dove dove c'è la sorgente del Po dove nasce e poi in realtà quella ufficiale ma quello ufficioso ma quello ufficiale è più su però merito eh mamma mia dei posti esagerati eccoci lungo il cammino saremo ma più di metà però raga è sempre più bello è qualcosa di indescrivibile qualcosa di assurdo bene la pausa caffè non deve mai mancare quel fornellino tattico claudia Claudia amici siamo arrivati a pian della regina prossimo step pian del re questo trekking è circa due ore poi va bene ci siamo fermati un po perdere tempo tra caffè e foto però ci sta è fattibile ragazzi intravediamo segni di pian del re non manca molto è allora tendenzialmente si può scegliere in che macchina fino a pian della regina e oltre vedete quale quelle moto la però ci si perde tutto sono dei paesaggi esagerati bene pian del re quello la si può venire su che moto molto bello e qua stiamo andando alla sorgente del po siamo arrivati niente ci vediamo la ecco come prendiamo l'acqua del po è congelato vuoi sentire un stile bello slato ma gelato che gelato piego